Federico Caner, assessore al turismo per la Regione Veneto. Oggi si apre una borsa importantissima per quanto riguarda il turismo, ne parliamo e poi torniamo a parlare di promozionare un prodotto veramente vasto per quanto riguarda la Regione come offerta. Sì, oggi siamo qui al By Veneto che al proprio interno ospita anche il Veneto for You e quindi in sostanza è una piattaforma importante dove mettiamo circa 120 buyer internazionali a contatto con le nostre imprese che sono circa 330, quindi oggi è una giornata di lavoro, non di chiacchiere ma di incontri per chiudere contratti di vendita, quindi un evento importante perché raccoglie circa 25 paesi a livello internazionale presenti qui oggi, provenienti da 3 continenti, quindi significa un lavoro cospicuo e importante che va verso la promozione del prodotto veneto in tutto il mondo. Prodotto che non è un monoprodotto come a volte avviene per altre regioni o per altri stati. Il Veneto fortunatamente è la prima regione in Italia proprio perché abbiamo molte cose da proporre, il mare, la montagna, il Garda, le città d'arte, i nostri parchi, la pedemontana, quindi molto anche complesso. I prodotti sono tanti e la volontà della regione e della giunta regionale è quella di esportare a livello mondiale non soltanto Venezia che è già conosciuta, ma che Venezia diventi polo attrattivo per poi distribuire questi turisti nel resto del territorio veneto e far conoscere quell'altro Veneto che è a disposizione, che ha delle eccellenze incredibili, per non parlare dell'aspetto enogastronomico che possiamo offrire ai nostri territori, ma anche tanti altri percorsi che abbiamo sul territorio.